Già sono posati i cavi per collegare la felicità dietro di te e le sue ben munite linee d'emergenzo Nelle città ausiliari rivolti a te dove a spruzzo diffondono generatori di salute Delle melodiche antitossine annunciano lo sprint finale attraverso la tua conoscenza Largo, tu, mia concorde vicina che vai per lande brughiere Più grandi dell'innaturale, ci stendiamo l'uno accanto all'altra Il colchico autunnale ti brulica sotto il respiro delle ciglia La coppia di merli fa pendaglio accanto a noi Sotto alle nostre comuni bianche metastasi che lassù ci scortano Fradi Samore, 28 novembre 1999 Paul Celan Luce Coatta 2019 Corso all'inarno Grazie.